Matteo Ricci si avvia agli ultimi mesi della sua decennale esperienza da sindaco di Pesaro con un gradimento molto alto riferito all'operato del suo secondo mandato. E' quanto emerge da un sondaggio reperito da Rossini TV ed effettuato da un'agenzia di indagine in merito all'analisi pre-elettorale sul consenso locale e gli orientamenti di voto in vista della chiamata alle urne di giugno. Dal report emerge che il 73% del campione di sondaggio esaminato esprime un giudizio di positiva efficacia sulle politiche del sindaco in un dato di fatto analogo al 71% riferito all'operato della globalità dell'amministrazione comunale. Un gradimento che secondo le rilevazioni risulta crescente negli ultimi sette anni rispetto al 61% di giudizi precedenti raccolti a febbraio 2017. Il report elaborato nel gennaio 2024 è precedente al pronunciamento del Consiglio dei Ministri che ha allargato la possibilità di terzo mandato ai sindaci dei comuni fino a 15.000 abitanti, escludendo di fatto dalla proroga quelli dalla demografia superiore, appunto come Pesaro. Secondo il sondaggio, l'ipotesi di votare Ricci per un terzo mandato sarebbe però stata gradita dal 57% della platea locale esaminata. Andando a scannerizzare le varie politiche messe in atto dalla giunta Ricci, il podio di quelle più gradite dai cittadini riguardano eventi culturali, promozione turistica della città e raccolta dei rifiuti. Nel podio negativo nettamente in testa la manutenzione delle strade, seguita dalla gestione del traffico di viabilità e trasporti e la riduzione delle tasse comunali e tariffe dei servizi. Il sondaggio esamina poi il sentiment politico in vista delle elezioni dell'8 e 9 giugno. Per la partita sindaco di Pesaro il 48% giudica la coalizione di centrosinistra e Movimento 5 Stelle come la più adatta ad amministrare la città per i prossimi cinque anni. Segue la coalizione di centrodestra per il 37%, mentre un 15% punta sull'iste civiche indipendenti dai partiti. Cifre diverse da quello che invece la prospettiva di voto politico nazionale con Fratelli d'Italia in testa al 27,2% tallonato dal Partito Democratico al 26,5%. Opposte fazioni ma entrambi in crescita rispetto al 2022. Più marcata quella del partito di Giorgia Meloni con un più 2,2%, più contenuta ad un 1% quella dei DEM. Cresce anche Forza Italia in calo il consenso di Movimento 5 Stelle, Lega, Più Europa, Azione e Italia Viva.